Ciao a tutti ragazzi, benvenuti nel sesto e ultimo episodio della serie. Finalmente presentiamo la moto completa, tutta assemblata. Allora, praticamente il motore è pronto, l'ho provata, l'ho rodata, così dopo vi faccio vedere un bel full gas della moto. E nulla che dire, vi faccio un attimo vedere un po' la moto completa. Esteticamente a me fa impazzire, quindi la discrezione vostra. Scarico artigianale. Il motore è tutto bello pulito, ho appena lavato la moto qua in Sardegna e guardate che posto avevo portato per farvi vedere la moto. E dopo taglia. Fai. Ve la faccio sentire accesa, un secondo. Ora ragazzi giustamente c'è sul DB Killer perché come potevo fare, cioè qua me la sequestrano dopo 20 secondi che la uso, comunque dopo magari lo tolgo, vi faccio vedere un po' come suona per strada e nulla, direi che è giunto il momento di andare a provarla. Io stavo guardando che è più bassa, però è 125. Sì, però è un po' elaborata. Di originale non c'è nulla, grazie, o meglio, ben poco.
Chicago, Montecito, Volta. Na takbir. Proprio in davanti.